Dopo un digiuno durato 4 domeniche, la Nuorese riassapora il gusto dolce della vittoria imponendosi a Caravaggio per 3-2, riprendendo così la marcia verso la vetta della classifica. Ancora una volta la Nuorese sembrava preda della maledizione del gol, perché al termine di un primo tempo dominato si era ritrovata invece sotto di una rete, arrivata nell'unica occasione in cui i lombardi si erano affacciati in area verde-azzurra. Nella ripresa però il rigore trasformato da Gennaro Troianiello sbloccava definitivamente l'11 di Petrone, ieri in tribuna perché squalificato. E già in settimana il presidente Roberto Goveani potrebbe ufficializzare i nuovi acquisti. La sequenza dei gol si apre col vantaggio dei lombardi, arrivato al 15° del primo tempo con un colpo di testa di Ferrari che sorprende Pettinari. Il pareggio nuorese in apertura di ripresa con un calcio di rigore impeccabilmente trasformato da Gennaro Troianello. Vantaggio per la Nuorese sul traversone di Troianello da destra, colpo di testa di Dossù, palla sulla traversa e tappin vincente di Matteo Mancosu. Pareggio dei padroni di casa 3 minuti dopo con Merlo che sorprende ancora la difesa nuorese ed è rapido a ribattere in gol un suo colpo di testa che era andato a sbattere sulla traversa. Passano 60 secondi e Matteo Mancosu mette la firma sulla vittoria nuorese girando prepotentemente dal centro area. Nel finale da segnalare il palo colpito da Puggioni.